Sì, non rivedi qualcosa, non sento il canale Sempre medici, non c'è per ma nessuno Non c'è anche un palco, non c'è Allora, vabbè, la prima è portata al canale Allora, chi chiude la colonna? Cambio Allora, non c'è un po' Allora, non c'è un po' Allora, non c'è un po' Di qua E di qua, di qua, di qua Luigi, vedi se convieni con me La prima traversa che troviamo andiamo a destra Così ci teniamo più esterni dall'aria operativa Però noi andiamo sulla statale principale Ok, se ci spostiamo per ora andiamo a destra Quindi, se ci spostiamo per ora andiamo a destra Allora, non c'è un po' di qua, non c'è un po' di qua Allora, non c'è un po' di qua Non c'è un po' di qua, non c'è un po' di qua Allora, non c'è un po' di qua, non c'è un po' di qua Allora, qua non c'è un po' di qua Allora, qua non c'è un po' di qua Non c'è un po' di qua Allora, qua non c'è un po' di qua